Molti anni fa, su questa spiaggia, trovai i 6 sassolini che sto per lasciare dentro a una scatolina rossa. Cercala, ti conviene. Non sono comuni sassi. Hanno la forma di una goccia, tutti della stessa grandezza e peso. Differiscono solo per il colore. In successione cromatica rappresentano l'arcobaleno. Manca solo l'indaco. Li trovai sopra uno di quegli scogli, come se qualcuno li avesse dimenticati. Ancora non sapevo. Mi incantai a guardarli. Erano meravigliosi, un miracolo della natura. Lo racconterò a tutti i miei compagni di classe, pensai subito. Sentii la voce di mia madre che chiamava dall'ombrellone. In quel momento mi fermò un vecchio che stava pescando qualche scoglio più in là. Mi sorrise e chiuse la mia mano con la sua. Parlò sottovoce. Ti porteranno fortuna se non dirai mai a nessuno di averli. Mai. Mi sorrise di nuovo. Sono ancora convinto che sia stato lui a lasciarmeli. Quando tornai a casa dalle vacanze, riposi i sassolini nel mio salvadanaio, mantenni il segreto. 20 anni dopo, ero al verde. Un artista fallito, come chitarrista non valevo una cicca. L'unica alternativa al morire di fame era lavorare in fabbrica, sempre se qualcuno mi avesse assunto. E solo l'idea mi dava il vomito. Un giorno andai a trovare mia madre dopo l'ennesimo colloquio di lavoro andato male, bisognoso di un abbraccio. Mi sovvenne il vecchio pescatore. Corsi in camera mia, il salvadanaio era ancora lì, al suo posto. Lo ruppi. Tra i cocci spuntarono i sassolini. Tornai alla spiaggia senza sapere cosa fare. Li disposi in ordine e alzai gli occhi al cielo. Un'idea plausibile. Il colore mancante era sempre stato sopra di me. Tornai attento sui sassi. Le punte indicavano il promontorio a nord. Notai una croce. Da quel giorno la mia vita cambiò. Tuttavia, ora è giusto che la fortuna abbracci qualcun altro. Bisogna essere coraggiosi, però. C'è un teschio alla base della croce. Realizzerà tutti i tuoi sogni, ma ti chiederà qualcosa in cambio. A me chiese un indice. Thank you.